Clarence! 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 Aiutami, Clarence! Fammi tornare indietro! Non mi importa di quello che accadrà! Ridanni mia moglie e i miei bambini! Aiutami, Clarence! Ti prego! Voglio tornare a vivere! Fammi vivere! Ti prego, Dio! Fammi vivere ancora! Ehi, George! George! Ma cosa avete? Che vi è successo? Levatevi, ti torno e vi prendo di nuovo a pugni! Via! Perché diavolo sta tornando così, George? Non! George! Bert, mi riconoscete? A riconoscervi? State scherzando? Ho girato tutta la città per trovarvi! Ho visto la vostra macchina sotto quell'albero laggiù e ho pensato... Vi sanguino la bocca! Ma che vi è successo? Cosa? Mi sanguino la bocca, Bert! Mi sanguino la bocca! Aspettami! Di su su! Eccolo qua! Bert! Mi hai ridato la vita! Buon Natale! Buon Natale! Meri! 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 Salve! Belford! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale, cinematografo! Buon Natale, Emporio Buon Natale, cara e vecchia, costruzioni e mutui Buon Natale, signor Potter Buon Natale anche a te, in galera Vai, vai a casa, c'è qualcuno che ti aspetta Mary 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 Oh, come va, signor Ispettore? Signor Bailey, c'è un defici Lo so, 8000 donne E ho qui un documento Lo so, lo so, certamente è un mandato d'arresto per me E non è meraviglioso? Buon Natale, dov'è Mary? Mary! Oh, la mia vecchia casa piena di correnti Mary! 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 Mary, avete visto mia moglie? Buon Natale, papà Buon Natale, paparino Cignuoli! Peter! Cignuoli miei Jenny, Tommy Vi mangerai di baci Oh, come sono felice Dov'è la mamma? È andata a cercarti insieme al suo Bill Cipà Giù, giù, giù Passerottino mio, come ti senti? Bene, non ha più niente febbre E pure un bricciolo? Ecco la mamma Guarda, sì George! Mary! George, caro! George, caro! Ma sei proprio vera Fammi sentire George! George! Non puoi immaginare quello che è accaduto Non importa Ora vieni George, vieni su Sì Vieni, vieni Andiamo Entra qui adesso Ora mettete proprio qui vicino all'albero Non muovete Non muovete Lì sento arrivare Oh, George è un miracolo È un miracolo Mamma Papà, senti Entra qui Entra qui Entra qui Guarda Mary Guarda Guarda George Guarda, guarda È meraviglioso È meraviglioso È stata a Mary Ha fatto tutto lei Ha detto a qualche amico Che eri nei guai E si sono sparsi per la città A raccogliere denaro La gente non ha domandato nulla Ha detto soltanto Se George è nei guai Cosa c'è George Non si è mai Un'altra incursione alla vacca Mai, mai Ecco, mai Mai Buon Natale Avanti Un momento Un momento, signore Ordine Ordine Mettersi in coda Mettersi in coda dalla destra Avanti, signori Avanti, avanti Avanti Su, signori Avanti Oh, ecco il lato Buon Natale Buon Natale Ecco Ho votato la distributrice automatica Oh, il signor Gower Avanti, signor Gower Sono andata a riscuotere i miei crediti Oh, non parto più, Giorgio Ho cambiato idea Violet bag Oh, c'è anche la negra Li servavo per il divorzio Se avessi trovato marito Ecco te, Giorgio Ho tirato giù dal letto l'intero collegio E questo a te per bloccarci Io non vi conosco, signor Giorgio Ma non importa Un momento Tutti zizi Silenzio, silenzio Silenzio Viene da Londra Ah Gower telegrafato Mi occorre di denaro Stop Dato istruzione Mio ufficio anticiparti Fino a 25.000 dollari Stop EU Come EU Ah EU E Buon Natale Firmato da Signor Martini Ci vorrebbe del vino Ciao a tutti Grazie a tutti. Ehi! Harry! George, come va? Harry! Harry! Ah, Mary, sono arrivato tardi, mi pare. Non volevo finire l'aeroporto che presto vi ho potuto. Questo patto ha volato in mezzo alla tempesta. Harry, ma il tuo banchetto di New York. Ho piantato tutti in asso appena avuto il telegramma. Buona idea, Ernie, beviamo. Al mio fratellone George, l'uomo più ricco della città. Cos'è? È il regalo di Natale di un mio vecchio amico. Guarda, papà, guarda! La maestra dice che quando suona una campana, un angelo mette le ali. È vero. È vero! Grazie, cari. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.